Autonomia locale, un sostantivo rafforzato da un aggettivo che gli conferisce un preciso significato. Locale significa sul territorio e quindi con un proprio livello di governo stabilito istituzionalmente. Negli ultimi tempi gli enti locali rivendicano spesso il loro ruolo nei confronti del governo, lo fanno sempre maggiormente nelle loro riunioni. C'è una parola in particolare che ricorre: perequazione. Perequare significa ripartire equamente e sulla ripartizione delle risorse finanziarie che andrebbero trasferite dallo Stato ai comuni il Veneto non ha risolto i propri problemi. Ma è proprio la nostra regione che cerca di lanciare un messaggio in favore di una nuova cultura delle autonomie locali. È questo infatti il tema della sesta assemblea congressuale dei comuni e delle ULSS della nostra regione, indetta da Antonio Mazzarolli, presidente veneto dell'Associazione Nazionale Comuni d'Italia. Che cosa chiederà l'ANCI venerdì e sabato nell'assemblea di Rovigo? Chiederà agli amministratori locali un impegno, una forte autonomia di comuni ed enti locali per garantire libertà, partecipazione, solidarietà, progresso. Sono parole dello stesso Mazzarolli. Ma non basta. I comuni intendono assicurare autonomia e sviluppo allo Stato, che insieme con le province e le regioni concorrono a formare. Per venerdì è prevista la presenza del presidente dell'ANCI, senatore Triglia, qui in immagini di repertorio con il presidente del Consiglio Craxi. Circa gli interventi, oltre a quello dello stesso Mazzarolli, si attendono quelli dei rappresentanti del governo, i sottosegretari Pavan e Fracanzani, della regione, presidenti di giunta e consiglio del Veneto Bernini e Guidolin, e delle associazioni che raggruppano le province e le comunità montane. Si attende in definitiva un confronto che consolidi la realtà autonomia locale e le dia la dimensione che per lei prevede lo stesso quadro istituzionale della Repubblica. In occasione dei lavori si procederà anche al rinnovo del Consiglio regionale dell'ANCI.